invecchiato, capelli bianchi, barba bianca, appoggiato con i gomiti sul tavolo, era Manuel Allegri. E discutevano garbatamente ma con una passione di come trasformavano i loro sogni in parole scritte, in poesie. Io ascoltavo, non potevo fare a meno di non ascoltare e volevo intervenire, ma anche di fronte a loro, due pilastri della poesia, mi sentivo così piccolo e sentivo i miei umili versi, le mie trasformazioni di sogni in poesie, niente al loro confronto, però non ce la facevo. Ad un certo punto vinco questo mio pudore, mi vicino. Scusate se vi disturbo, io vi conosco benissimo, voi siete Don Fernando Pessoa, voi siete Don Manuele Allegri, io conosco tutto di voi, tutto, vi conosco fin dentro l'anima. Ho ascoltato cosa vi stavate dicendo a proposito della trasformazione del sogno in poesia. I pur tengo stuvizia, se mi permettete. Stuvizia. Poi ogni tanto di notte mi scende a cavallucchia a già pigliare le carte a già scritture che le sto suonando. Proprio stanotte mi ha fatto un suono così terribile. Non ha già potuto far meno lo scritto. Ma voi che dite? Mi disse Pessoa. Mi farebbe piacere ascoltare questo vostro sogno. Veramente riuscito, lo posso leggere, perché c'è tutto il cavolito. E cacciare dalla tasca del fogliettino maltrattato. Prego, accomodate. Mi sedete. E incominciai a leggere il mio sogno. Scegliere questa sciana, la faccia era la luce. Era mezz'ora, all'interno lo vico scuro, quando all'intrasata fuoco e zoccolo che zumbavano per faccia a gente che allucavano. Sornire, che fanno? Per mezz'ora, un po' una parte stretta. E su un anno sono morto in due soli. Indatti lo dico, ci stava un vascio, forte lo vascio tanta gente che non moriamo. L'occhio mi trasettano, indatti lo vascio, monta tutto stesso, un po' panuglietto. La vecchia, teneva faccia a bocca aperta. L'occhio chiuso. Stava per morire. Quando è bella e buona. Bella e buona. Alla vetta l'occhio. Un figlio voce. Ascittare. Portate per un limone. Mattita nulla. Zia. Gente, pigliate un limone, portate un limone, pigliate un limone, arriva questo limone, c'ho pure la nazzina, appena c'ho pure la nazzina, perché stava per sospirare, stava tirando l'ultimo sospiro. Che siccome ha una spada di fuoco, affondare in danza. Mamma! Ero figlio. Era una lucca che le spurtusai a capo, non la voleva far morire. Era un animale.
affamati di luce quella vecchia. Era un animale affamato di luce, innanzi all'occhio aveva solo faccia senza rasate, con la pava, niente, niente. Qua, nessun so portare in suono, guarda, zocco, la coda, rosico che la merda terra, è una terra un po' si sa, non è più la terra, è Valena, non è più la terra, è Valena. Era una terra che durava i rosi, è una terra che mo feta, lo cresce, sulla carnivora, che mangia una carogna, e lo suono che li poveri guaglioni miei, fatica che la terra è Valena, non è più la terra, è Valena, a rocare. I pensieri, un po' una foglia asciuttata l'udito. Sbattevo. No. Sbattevo un po'. No. Era il sogno. E in mezzo all'aria c'è stava una figliola che si credeva una palumpa, che ballava, ma che non lo vedeva. Sbattevo. Era sogno. C'è stava una figliola che ballava ancora, ma che non lo vedeva. Allora, mi confermava. Magna ne rire, ne morte, magna ne rire. Vieni, ora una per terra in mezzo, no, non fermare. Ora una per terra in mezzo. Mi dai un'espressione, Don Fernando. Un'espressione la usiamo tutti quanti, mi hanno. E pensai a voi, e pensai pure a voi, no? Certo, patate, niente c'ha manato. E pensai a voi. Quando ricevevo, ieri in dacchi lo suono, voleva cantare che la tamara. Quella che porto via la cominciare, quella che rema tutto il contrario, che scrive palline a storta. Ma una smerza, roba terra, Don Fernando. Ma una smerza che non è nell'ombra, ma non ha paura, ma non ha niente. Ma più pericolosa, ma non roba terra. Quella dall'indrasata fa lo spirito. Zuffa, a guerra, oriente contrario, ma una smerza un pataterna, quella che stregna il cuore e lo fa sbattere. Voi siete poeti, lo sapete, i poeti stanno assettati più a là, da una smerza azzurra. E sapete pure che ecco che la mano là, con la terra smuove il mondo. Lo smuove con l'acqua, o con il fuoco, quando sale la terra abbandonata. O con che non è gigante, quando ha ravogliato i poveri quando non piezzo male. O quando la izza, la terra trema. E loro? Mangiano il morto, mangiano il rino, fanno festa
mancino. Grazie. Okay.